Oggi vi volevo raccontare i locali della banda della Magliana, perché una volta fatti questi soldi volevano ostentarli in qualche modo. E anche nella serie Romanzo Criminale, ma anche nel film, si vede proprio che loro vanno in discoteca, che loro vanno al ristorante, che loro vanno in quei luoghi ben frequentati dalla Roma Bene, ma anche dagli attori, dai cantanti e da tutte quelle figure che loro volevano avvicinare, con le quali volevano sentirsi dei pari, perché avevano fatto i soldi. Perciò oggi vi racconto 2-3 locali per iniziare, poi se vi piace possiamo approfondire e ve ne racconterò altri. Ovviamente fatemelo sapere nei commenti, se no chi vi racconta più. Uno dei locali più ambiti si trovava a Via Veneto, in realtà a Via Boncompagni, ed era il Jackie O. Questo locale ha rappresentato per tanti anni, dalla sua apertura ancora oggi, un salotto di ritrovo dove si poteva mangiare, dove c'era il disco bar, dove si poteva spendere il proprio denaro con VIP, con persone conosciute, internazionali. Voi immaginate, tra le varie cose che si raccontavano, Alain Delon che stava vicino a Liza Minnelli che cantava, magnati che arrivavano da tutto il mondo, attori, cantanti, e negli anni si sono susseguiti. È normale che a un certo punto chi, come uno dei membri della banda Magliana, ha fatto i soldi, si è comprato il macchinone, c'ha milioni da spendere, che parliamo ancora di lire, andava in quel locale per farsi vedere, ma anche per conoscere queste persone. Una delle cose più importanti da capire è che nel momento in cui sei diventato un criminale conosciuto, finalmente puoi avvicinarti ai tuoi idoli, no? Se tu c'avevi un cantante che ti piaceva, la prima cosa che facevi era conoscerlo, magari anche facendo leva sulle sue debolezze. Se quel cantante usava sostanze, che facevi? Gli regalavi un po' di sostanza, anche di buona qualità, se non di altissima qualità, in modo tale che lui non potesse più rifiutare la tua amicizia. Idem se ti piaceva un attore, idem se ti piaceva magari una soubrette e tutto quello che gravitava intorno a questi locali. In particolare il Jackie O, rinomatissimo da questo punto di vista, era un classico dove spesso si alzava un po' il gomito, perché se uno si va a divertire in quei locali e vuole spendere soldi, come minimo alza il gomito. Non a caso gravitavano anche intorno tutti coloro che fornivano certi tipi di servizi. Magari fuori trovavi il tuo pusher di fiducia, magari poco prima avevi incontrato la persona che ti procurava magari delle ragazzette carine e via dicendo. La banda Magliana, che rappresentava anche una fetta imprenditoriale della criminalità, aveva messo gli occhi proprio su questo locale. Ci sono alcuni atti dei processi che raccontano dei tentativi di acquisto, dei tentativi di gestione di questo locale, che però ha resistito nel tempo e ancora oggi funziona, perché ai tempi non era il loro core business, pensavano a tutt'altro, pensavano a spolparle le cose. Il Jackie O era un locale conosciutissimo anche per alcune risse che succedevano, perché a un certo punto, quando arrivava quello con i soldi, quello, chiamiamolo il criminale arricchito, non si sapeva tenere le mani in tasca, specie se quella sera aveva abusato un pochettino di tutto quello che è il divertimento attraverso alcol, attraverso sostanze, ma anche attraverso l'orgoglio che avevano tra di loro, perché spesso si incontravano anche fazioni criminali diverse insieme a personaggi famosi. Perciò se io avevo stretto amicizia con un attore, con un cantante, con un esponente politico importante, e quella sera ne arrivava un altro che pure lui voleva accedere alla stessa cosa ma stava un po' su di giri, non solo si arrivava alle mani, ma si arrivava anche alle armi. Furono feriti personaggi celebri della criminalità romana, uno per tutti Danilo Abruciati nella zona di Via Veneto fu ferito, lo stesso Bebbo Belardinelli, che era suo nemico, fu ferito nella stessa area. Pare anche dagli atti processuali che il ferimento avvenne proprio tra di loro, perché c'era comunque un grosso attrito, finì con la morte del Belardinelli. Ma anche negli anni 90 le risse continuarono, specie nella zona del Jackie O, perché i piccoli criminali degli anni 90 che volevano emulare le gesta dei criminali anni 80, perché ormai la banda negli anni 90 si era praticamente disgregata dal punto di vista di membri storici, ma arrivavano nuove leve che si ispiravano a questi criminali e continuavano a frequentare gli stessi locali, perché erano comunque rinomati. E anche lì ci sono tantissimi articoli di risse, di litigi e tutto quello che era collegato. C'è anche da dire una cosa: nella serie Romanzo Criminale e nel film Romanzo Criminale spesso alcuni luoghi vengono cambiati. Non so, fate caso alla Villa di Patrizia, di cui parleremo, quella dove c'erano tutte le escort, è stata usata una villa diversa
rispetto a quella originale, che oggi è un ristorante di lusso tra l'altro, il Jackie-O è rimasto invariato. È il Jackie-O nella serie, è il Jackie-O nel film, è il Jackie-O nella realtà. Questo fa capire quanto è emblematico questo locale dal punto di vista di immaginario collettivo della Roma. Un altro locale discoteca, e non solo perché ospitava anche concerti importanti, era il Piper Club. Il Piper Club a Roma è stato un'icona dagli anni 60, ma ancora oggi, per tutta una serie di eventi, ma prima aveva la possibilità di ospitare dei concerti anche di altissimo livello, di artisti internazionali e di artisti romani. Capitava spessissimo che alcuni membri della banda della Magliana lo frequentassero per incontrare il loro cantante preferito. Si andava in questi locali, si incontrava magari il tuo idolo, perché tu immagina, parti da zero, fai un'escalation criminale, a un certo punto c'hai i soldi e te puoi permettere di andare a conoscere il tuo idolo, anzi magari è il tuo idolo che ti viene a cercare perché sa che tu fai un determinato tipo di attività e che tu magari puoi anche proteggerlo o fargli avere dei favori. Pertanto si andava a sto Piper Club, si conosceva il cantante, se c'erano attriti tra più criminali relativi al cantante o anche il criminale spesso quando andava in questi locali, se il buttafuori in questione, perché negli anni 80 i buttafuori non erano come oggi, erano molto peggio, non si accorgevano di chi fosse o lo vedevano un po' troppo alterato, erano capaci di mettergli anche le mani addosso, e lì si apriva un capitolo enorme, perché si narra di storie di buttafuori pestati, gambizzati, massacrati perché avevano toccato la persona sbagliata. Poi se volete un video specifico sui buttafuori e le loro storie, quelle anni 80, anni 90 che sono particolari, fatemelo sapere nei commenti. Perciò bisognava stare attenti anche quando entrava qualcuno che tu magari lo vedevi bello, elegante, arrivava col macchinone, te pensavi che era un fio de papà, invece, come si dice a Roma, era un fio della mignotta. Non pochi episodi al Piper portarono grosse difficoltà alla gestione, anche perché il Piper si trova in un locale della Roma Bene, si trova praticamente davanti al Coppedè su via Tagliamento ed è una zona notoriamente abitata da magistrati, da esponenti politici, da persone comunque molto in vista, che a un certo punto magari se vedevano movimenti strani, 2 chiamate e ti arrivavano 50 pattuglie lì sotto. Il rischio che lo chiudessero o che comunque ci fossero dei controlli molto stretti era elevato. Pertanto si teneva sempre sotto controllo quello che succedeva all'interno del Piper, in particolare quando c'erano artisti importanti. Adesso veniamo invece a un locale non locale, la famosa casa d'appuntamenti che gestiva la banda della Magliana. Nella serie voi vedete Patrizia che smette di fare la escort e gli danno questa villa, è la villa di via Mercandante, angolo via Porpora, che è la zona Pinciano, praticamente davanti al Parco dei Daini confinante con lo Zoo e con Villa Borghese, una zona molto in di Roma, e non è la prima volta che quella villa viene usata, in questo caso per la serie Romanzo Criminale, ma precedentemente con un film di Walter Chiari, ancora prima con un film di Alberto Sordi, e ciò parliamo degli anni 50, perché è bella, perché è ben posizionata e perché c'è spazio per fare riprese. Ma non è quella la villa dove c'era questa famosa casa d'appuntamenti. La villa originale si trova in un'altra parte di Roma, molto più a sud, sicuramente più centrale, ma oggi è un ristorante molto chic, molto bello. Perciò evito di dirvi dov'è precisamente, perché magari il ristoratore potrebbe dirti: oh, mannaggia la miseria, ma hai rovinato, no? Ed è diversa, non è così strutturata, ha un piccolo ingresso, poi ha più piani come nel caso della villa, però ha un bellissimo affaccio in una zona molto centrale di Roma, con un ingresso laterale molto tranquillo per chi voleva evitare di essere visto, perché considerate che questa casa d'appuntamenti molto particolare era riservata a una fascia molto alta. Il fatto che venisse usata per i ricatti è vero fino a un certo punto, in realtà veniva usata perché ai tempi la prostituzione di alto livello era molto importante per tenere un certo tipo di rapporti. Che poi la cosa sia sfuggita di mano e abbia creato problemi è un altro discorso. Ovviamente era tutta gestita
gestita dai testaccini e non dai maglianesi, perché poi sul discorso della banda magliana dividiamo bene questa cosa. I testaccini avevano quest'ambito più imprenditoriale, dall'immobiliare a un tipo d'affari, ai locali eccetera eccetera, mentre la parte relativa al gruppo della Magliana era rimasta ancora vecchio stampo, ancora con le rapine, ancora con lo spaccio classico livello, mentre gli altri si erano molto allargati e cercavano di mettere le mani in pasta dappertutto, ma di offrire servizi a coloro che potevano essere comodi per loro. Per quello vi dico, offrivano questo servizio di prostituzione d'alto livello, perché a Roma era una cosa esclusiva, c'avevi il rapporto con questi e potevi gestirli correttamente. Poi che tu dentro ci mettessi pure le sostanze, cioè tu arrivavi là, c'avevi servizio completo, massima tutela, sostanze, bellissime ragazze, è normale che riuscivi a prendere quella fetta di clientela che altrimenti non avresti preso e che aveva un potere decisionale, o che comunque avere rapporti con loro portava sicuramente a una crescita maggiore. Un altro dei locali frequentati dalla banda Magliana mentre la casa appuntamenti era gestito era il famoso ristorante Il Fungo all'Eur, che ancora oggi esiste e che ancora oggi è particolare. È un ristorante praticamente nato da un'ex cisterna, quella era una cisterna nell'acqua e si trova all'altezza circa di un 14° piano, ci si accede o con l'ascensore o con le scale e praticamente avete questo affaccio particolare perché è tutta una vetrata intorno ed ha un'idea anche esclusiva. Ai tempi perché veniva utilizzato? Perché era un ottimo punto di incontro per tutti i membri, chi veniva da Magliana, chi veniva da Roma Nord, chi veniva da fuori, da Ostia, tutta la zona Ciglia eccetera, ed era anche abbastanza controllabile, perciò se io mettevo una persona sotto che ti diceva dove stai a non te faceva salire, perché erano pochi gli accessi. Non è un ristorante classico che te veniva il paparazzo da fuori e te faceva la foto, o te si metteva la camionetta della polizia camuffata e te faceva la foto. Lì su era molto più difficile, perciò si sentivano sicuramente più sotto controllo e si sentivano sicuramente più tranquilli. Ovviamente le vere sedi operative della banda Magliana erano i bar. Vi ho già fatto il video sui bar, lo trovate sul mio canale, i famosi bar della banda della Magliana. In realtà ne manca uno in quei bar, il bar San Calisto, ma in realtà non era un vero punto di ritrovo operativo come quei bar che vi ho elencato, ma era più un punto di ritrovo ludico dove si trovavano, chiacchieravano, poi da lì magari partivano per fare altre cose. Non era una vera e propria base loro. Una particolarità fu proprio quella del locale 7up. Il locale 7up non era a Roma, ma era vicino Formia, perciò andiamo verso il litorale sud del Lazio. Ai tempi era stata nominata la discoteca più grande d'Europa ed era stata costruita senza alcuna licenza, così si narra, e la volle un clan camorristico, era il clan dei Bardellino. E voi dite, ma cosa c'entra banda Magliana? Pare che negli anni subentrò la banda della Magliana all'interno di questo locale e si raccontava che a un certo punto nella pista intorno eccetera si sentiva parlare un romano molto forte, perciò c'era stato un cambio di passo rispetto alla parte camorristica con accento napoletano rispetto alla parte criminale della banda con accento romano. In particolare si diceva che iniziavano ad arrivare interi camion da Roma di liquori rispetto a tutto quello che arrivava di superalcolici invece dai fornitori della camorra. Cosa successe praticamente a questo locale? Negli anni 80 fu fatto esplodere, perché a un certo punto si vede che c'era uno stallo tra le due organizzazioni criminali e la soluzione fu un gran botto che purtroppo portò alla morte di 2 operai che stavano lì dentro e il ferimento di diversi ragazzi che comunque stavano frequentando la discoteca in quel momento. Qualche mese dopo l'esplosione qualcuno per sicurezza appiccò anche fuoco a questo locale per essere sicuro che non lo riaprivano. Spero che intanto questi pochi locali che vi ho elencato possano essere interessanti. Come vi ho detto, se volete sapere altre cose sulla criminalità romana, sulla banda della Magliana, su quello che comunque erano i luoghi che frequentavano, le persone che frequentavano, il tipo d'affari che frequentavano, fatemelo sapere nei commenti, perché considerate sempre che la criminalità poi si sviluppa. Se a un certo punto tutti i capi vengono meno, chi in carcere, chi viene ucciso, chi muore, questi capitali poi da qualche parte si vanno a riciclare, oltre a quelli che poi vengono sequestrati, perciò ci sono magari ristoranti, negozi, locali e tutto quello che riguarda commercio, l'industria e via dicendo a Roma e non solo, che in qualche modo poi possono essere legati alla vecchia banda, ai vecchi membri o ai familiari o
agli eredi di questi. Ah, ma allora vedi che il crimine paga? Sì, ma cosa t'ha pagato? Quanta gente è morta? Quanti anni di carcere sono stati scontati? E quanti tra le centinaia o migliaia di persone coinvolte in tutto questo si sono veramente arricchiti? Poi arricchiti è una parola grossa, perché non è che se oggi c'hai un locale e magari manco te lavora bene te sei arricchito, stai a lavorare in un locale che ti ha lasciato magari tuo zio, tuo nonno, tuo cugino, che potrebbe essere sicuramente meglio di non avere niente, ma che può essere pure in un locale pieno di debiti e dei problemi. Detto questo vi saluto e ci vediamo al prossimo video sulla Roma criminale. Ciao!